Poesie dell'adolescenza e giovanili 1900-1907 Ammonizione Trieste 1900 Che fai nel ciel sereno, bel nuvolo rosato, acceso e vagheggiato dall'aurora del dì? Cangi di forme e perdi le tinte veleggiando, ti spezzi e dileguando ammonisci così. Tu pure, o altero giovane, cui suonan liete l'ore, cui dolci sogni e amore fanno un pensierri bel, scolorerai, chiudendo le azzurre luci un giorno, mai più vedrai dintorno gli amici e il patrio ciel. Grazie. Grazie.